Certo. Rieccoci, primo Inter Pares, appuntamento del mercoledì, gruppo TV7, come di consueto vi ricordo siamo in diretta anche sulla pagina Facebook, il tema l'avete visto, coppia che scoppia, andiamo da Dennis in redazione se ha novità e soprattutto a messaggi. Sì Giorgio, allora tra pochissimo leggeremo i primi messaggi di questo giro, diciamo, perché sono veramente molti i telespettatori che ci stanno scrivendo, segno insomma che la tematica sia davvero sentita. Prima però Giorgio io andrei con una comunicazione di servizio che abbiamo già fatto nel corso dei nostri telegiornali questa sera, ma che continueremo a fare perché l'autorità sanitaria, nel dettaglio l'ULSS Sai Euganea, ci chiede di darne più diffusione possibile, perché possiamo andare anche a vedere proprio il comunicato dell'ULSS Sai Euganea per alcuni ritardi nelle forniture di vaccini Pfizer. È sospesa da domani a mercoledì 7 aprile, quindi mercoledì della prossima settimana, la somministrazione della prima dose agli ultra ottantenni che quindi non si devono presentare. Confermati invece gli appuntamenti per le seconde dosi, quindi anche chi effettivamente ha già avuto l'appuntamento nei giorni compresi tra l'1 e il 7 di aprile solo per la prima dose non si deve presentare, perché purtroppo i ritardi nelle forniture fanno sì che il magazzino in questo momento sia solo per le seconde dosi. Quindi da giovedì, da domani fino a mercoledì 7 aprile chi ha le prenotazioni non si deve presentare al punto vaccini in cui sarebbe dovuto andare, l'ULSS 6 provvederà a fissare nuovi appuntamenti. Dennis, facciamo così gentilmente prima di leggere il messaggio. Ma è un paese serio? È un paese serio? È un paese serio? Fermo un attimo, non può vergognarsi di essere italiano. Il microfono, non farmi arrabbiare. Dopo il motivo per poterne discutere, invece diamo la comunicazione che è la cosa più seria. Chiedo a Dennis e chiedo alla regia se questo comunicato, che è molto importante ovviamente per chi ci sta ascoltando, e non si dimette nessuno, lo trascriviamo e poi lo mettiamo con una pagina diverse volte durante la trasmissione gentilmente, in modo tale che chi non fosse a conoscenza di questo almeno ne viene a conoscenza tramite la nostra trasmissione. Quindi mi raccomando, se riusciamo poi Dennis a trasformarlo in un messaggio più grande e lo mettiamo più spesso nella pagina prima e dopo i messaggi. Andiamo con i messaggi, Dennis. Sì, ne manderemo 4, Giorgio, se per te va bene, in questo primo giro, anche per poi poter tornare dagli ospiti in studio. Allora, sicuramente, ci scrive un telespettatore, incide che oggi le persone sono meno religiose rispetto al secolo scorso. Il matrimonio è sempre stato simbolo di cristianità, ora non è più così. Poi ancora andiamo con un altro messaggio. Il nostro governo non fa nulla per dare un sostegno economico a chi vuole mettere su famiglia. I giovani oggi preferiscono pensare ad altro e fanno bene. La chiusa di questo messaggio. Andiamo con il terzo di questo giro. Purtroppo i dati di questi 2 anni saranno ancora peggiori. Il Covid e il lockdown hanno avuto gravi effetti. Effettivamente l'Istat non è ancora uscita, specifichiamo per il telespettatore, con i dati relativi al 2020. Vedremo ovviamente appena usciranno cosa diranno. Poi l'ultimo messaggio ce lo manda Lucio. Il matrimonio è un pesante retaggio del tempo che fu, una semplice convivenza ha molti meno vincoli, per questo è preferito. Bene, allora Dennis, mi raccomando, riusciamo a trascrivere quella comunicazione. Alberto, il tempo di comunicare, poi la replica è giusto. No, vado poi dalla separazione. Quello che sta succedendo in questo paese è ridicolo. Un attimo Alberto, poi vado dall'avvocato Faltin che aveva il ragionamento che si è sposata in chiesa e poi separata. Però dovremmo farci una puntata su questa cosa qua, altro che sulle separazioni. Ne abbiamo fatte puntate, non preoccuparti che ne facciamo. Ma gliel'hai chiesto a Zaia cosa è successo? Sì, certo che non sono arrivati i vaccini, non sono arrivati i vaccini, che dà la colpa ovviamente all'azienda che li fornisce. Ma ci sarà qualcuno che si dimette di fronte a questa cosa qua? Mio papà doveva fare sabato il vaccino, ha 87 anni, devono ancora vaccinarlo. Bene, e i dipendenti del comune di Padova sono stati vaccinati. Ma ti parlo te lo dico io. No, è stata te lo dico adesso. Fermo. Te lo dico io. Adesso, Giorgio, io su questo punto qua voglio intervenire. Mio papà ha del 34, non è stato vaccinato. I dipendenti del comune di Padova sì. Alberto, ti chiedo, sarà una cosa bestiale questa o no? Lo sai che ti voglio bene, io capisco la tua foga, però dobbiamo dare una comunicazione vera. Il comune aveva avuto il permesso dell'uso per vaccinare 1800 persone. Hanno fatto il primo giorno, ne hanno fatti 185, poi il sindaco li ha bloccati assieme a Zaia. Quindi hanno fatto 185. È una follia o no? Adesso vi racconto io la follia vera. È una follia o no? Ne hanno vaccinati 185. Sì, ma è una follia oppure questo è il ragionamento. Alberto, ti dico la follia pura. Io faccio questa infame professione di avvocato come la mia collega. I magistrati hanno preteso
preteso e con la loro forza, perché sono il potere assoluto in Italia, più del potere politico e amministrativo, hanno preteso di essere tutti vaccinati e siccome hanno pensato sì, ma se ci vaccinano noi anche i nostri impiegati negli uffici bisogna vaccinare, perché magari quindi sono vaccinati tutti i magistrati e tutti i dipendenti del tribunale. Noi che siamo avvocati hanno detto voi chi se ne frega, potete morire, e questa è la prima cosa, ok? E quindi ci sono delle corsie che sono assolutamente preferenziali. Secondo aspetto, un mio amico che abita a New York ormai sarà un mese e mezzo fa, si è vaccinato nel cosiddetto drugstore. Nel drugstore, dove vendono la mortadella e ti fanno anche il vaccino. E decidi quale vaccino farti. Esatto. Perché è un paese civile. Terzo, oggi ho ricevuto una signora marocchina. Proprio tu che ce l'avevi su un po' con l'America hai cambiato versione. Giorgio, oggi ho ricevuto... Ti conosco bene Gottardo, un po' dai Giorgio, oggi ho ricevuto in studio una signora marocchina con la quale, dopo aver parlato delle nostre cose, gli ho chiesto un po' della situazione e mi stava dicendo che in Marocco stanno vaccinando i nati nel 66. Sì, guarda. Nel 66, noi siamo al 42, noi siamo al 42. Ti aggiungo una postilla, perché come diceva Giovanni Battista Vico, verum ipsum factum, cioè le cose si verificano nei fatti. Mio papà è del 34, doveva vaccinarsi sabato, apprendo dalla tua trasmissione, ottimo Dennis, dovrà andare forse la settimana prossima o chi lo sa. Mia mamma ne ha 79, la mandano a vaccinarsi venerdì e il medico dice no signora, io qua ho i vaccini AstraZeneca, lei non posso vaccinarla, torni forse a fine aprile. La nonna materna delle mie bambine, anni 62, in Repubblica Dominicana, quindi quello che noi consideriamo il terzo mondo, è stata vaccinata giovedì della settimana scorsa. Io posso vergognarmi di essere in primis veneto e in secondo italiano di fronte a una porcheria del genere? Oppure devo dire no, ma signor governatore sa, non è colpa di nessuno. Allora, no, io cerco, anzi condivido i vostri ragionamenti, io cerco anche di capire un po' il bicchiere mezzo pieno. Non c'è nessun bicchiere mezzo pieno. Non c'è nessun bicchiere mezzo pieno. Se mi lasci parlare ti ho lasciato. Allora, siamo peggio del terzo mondo, peggio del Marocco, peggio della Repubblica Dominicana. Però lasciatemi finire il concetto, perché se parlate e parli che il comune ha vaccinato tutti, hai detto una bufala, hai detto vaccinato i dipendenti comunali. 180, dopodiché è venuto fuori. Ma si è bloccato quando ha cominciato a fare casino. Hanno fatto un culo così. Se non li vaccinavano tutti. Perché è venuto fuori casino sui giornali, giustamente, con le TV private prone. Almeno i giornali hanno fatto casino. Non eravamo proli per niente, però non importa, io vi racconto i fatti. Io ho detto solo che lui ha detto erano stati vaccinati tutti, io ho detto su 1800, 180 poi hanno bloccato. E dopo perché è venuto fuori casino sui giornali? Almeno la carta stampata. Alberto, i motivi ovviamente sono, ognuno giudica e pensa a quello. Io faccio un ragionamento diverso, io credo che questo virus sia un virus maledetto e che qualsiasi parte dove uno deve prendere una decisione faccia davvero fatica e sia fatica Patrizio prenderla. Aggiungo questo. È un anno che non stiamo risolvendo nulla. Alberto, lascia finire il concetto, poi ti sfoghi, vieni qui, ti butti per terra. No, perché è una cosa indegna. È indegno, io vi do dei dati, non parlo per parlare o per fare... Siamo una delle regioni più ricche d'Europa e funzioniamo peggio del Marocco e della Repubblica Dominicana. Lasciami finire. L'Europa, in Europa, tranne l'Inghilterra che non fa più parte dell'Europa, la nazione che ha fatto più vaccini è stata l'Italia. Questo per considerare tutta l'Europa. Ma cosa stai dicendo? Non è assolutamente vero. Dimmi un paese dove era fatto dove è stato? In Ungheria, per esempio. Ma guardate le classifiche. Guardate le classifiche. Hai detto una puttanata. Hai detto una puttanata colossale. Siamo in fondo alle classifiche. In percentuale, specialmente nella fascia 70-80 anni, siamo ultimi. Vai a vedere le classifiche. Hai detto una puttanata colossale. Come l'hai detta? Colossale. L'hai detta prima sul comune. Hai detto una puttanata colossale, fermati. Una cosa che non si può neanche sentire. Fermi, perché ne dici tu? Ti faccio tirare fuori da Dennis, fammi tirare fuori i dati. E poi vedremo chi ha detto fuori i dati. L'Europa è il dato detto tranne l'Inghilterra, che è stata quella più vaccinata. La prima somministrazione di vaccino in Italia è
è stata fatta a 3 milioni di persone e siamo 62. Ma sì, ma infatti dai. 3 milioni di persone, il primo, la prima dose. Allora si può sentire, Giorgio. Lascia finire, ma beviti qualsiasi roba, lascia finire Alberto. Allora, io non sto parlando di Israele o di là dell'oceano. Sto parlando dell'Europa, vi ho parlato dell'Europa tranne l'Inghilterra. Ti faccio io la classifica: Ungheria, Polonia e Lituania. Benissimo, adesso te la faccio vedere. Lituania fa parte dell'Europa, certo. Ecco, allora ti faccio vedere la classifica e vedrai i percentuali abitanti tutti corretti. Abbiamo sconfinato? Ti faccio vedere, sì, no, perché parla, perché non no, ma ha ragione Giorgio, perché una nazione che culla della civiltà non può essere dopo il Marocco, con tutto rispetto per il Marocco. Scusami, io sto raccontando i dati che sono, lascia finire i dati che vengono, lascia perdere Alberto, dopo ti faccio vedere la proporzione, lascia finire, la professionista non passi l'esame, sei come dici prima che hai capito a Padova hanno fatto tutti i dipendenti comunali, certo, ho detto che vaccinavano i dipendenti comunali e non ho detto una stupidaggine, ma hai detto ne hanno vaccinati 180 su 1800, perché dopo i giornali lascia stare, perché dopo hai iniziato nel dire che erano stati tutti vaccinati. No, non tutti vaccinati, hai detto hanno così, vaccinato i dipendenti comunali. Vai a vedere la registrazione. I magistrati sono vaccinati tutti in sordina. Ti faccio vedere i dati in proporzione agli abitanti dell'Ungheria e della Lituania. In nessuna fascia vedrai in nessuna fascia d'età siamo indietro in tutte le fasce d'età. Informarti meglio. Siamo indietro in tutte le fasce d'età. Questo è un altro discorso. Poi ti informi meglio perché e neanche in percentuale sulla popolazione. E neanche in percentuale sulla popolazione. È il tuo lavoro, ma sei mal informato. Figurati. Ritorniamo invece al nostro tema. Te li tiro fuori, ma il tuo lavoro è far questo, però sei mal informato. A me sta bene, poi ti faccio tirare fuori. No, comunque... Stai parlando li tiro fuori subito. Devi fare la percentuale, abitanti e tutto. Ma c'è una discrepanza. Va bene, torniamo al tema, dai. Sì, no, ma scusa, poi chiudo. C'è una discrepanza anche fra province e province. Questo è un altro discorso. Ma sì, ma è inammissibile perché noi vogliamo essere europei, ma non siamo neanche italiani. Il Veneto è dietro il Lazio. Il Veneto è dietro il Lazio. Non sto parlando del Veneto, Lazio, non sto parlando dell'Italia. Come mai siamo dietro al Lazio? Sto parlando dell'Italia, Alberto, puoi chiedere, tu stai parlando dell'Italia. Se rispondesse alle mie domande. In proporzione abitanti, vaccini è quella che in Europa, tranne l'Inghilterra, ne ha fatti più tutti. Ma secondo te è giusto, per esempio, che... Mamma mia che fatica, se parlo che non sono informato ti pongo la domanda, secondo te è giusto che per esempio a Vicenza stanno vaccinando il 55 e qua a Padova stanno vaccinando il 44? Non sto discutendo questo. Io trovo che sia allucinante, allora mi devo trasferire a Vicenza per farmi vaccinare. Patrizio, poi chiudiamo il tema. Io ho fatto un semplice ragionamento, che qualsiasi scelta in questo momento viene fatta da qualcuno è difficile. Sì. Ho premesso questo, lascio finire. E sicuramente hai le tue ragioni, come le ha Alberto, se ragiona democraticamente senza fare il mestiere al contrario. Però chi sbaglia deve pagare. Come lo deve fare? Chi sbaglia adesso il capo espiatorio unico è stato Arcuri. Capo espiatorio immunizzato un over 80 su 5. Ma lascia stare. Vuol dire che l'80% degli over 80 deve ancora avere il vaccino. Come cazzo fai a essere il primo in Europa? Ascoltami Patrizio, ti ho detto che in proproporzione abitanti della prima nazione, in Europa, Malta fa la proporzione, avrà 1000 abitanti, dai, in proporzione. Fai la proporzione abitanti, se no parliamo l'Italia è 17esima, 17esima su 20. Giorgio, hai detto una puttanata, te l'ho detto, hai detto una puttanata, 17esima su 20, me lo ricordavo molto bene. Ti ho detto di fare la proporzione abitanti, vaccini. È quello che ha fatto, è quello che ha fatto l'ANSA. Non l'hai fatta, questa è l'ANSA, 17esima l'Italia, 17esima. Secondo vuol dire 17esima su 20? No. Va bene, non c'è abbandoniamo questo argomento perché non ti conviene. Eravamo con la collega che stava... se la mettiamo sotto questo punto di vista, Alberto, posso andare avanti 3 giorni, ma non va neanche bene. Ritorniamo all'avvocato, sì, perché purtroppo Alberto lo invito, ma so che il suo modo di fare deve essere questo. 17esima l'Italia, ragazzi. No, non è 17esima, non preoccuparti. Poi se vuoi scommettiamo la cena per tutti, così una volta paghi qualcosa nella tua vita e non hai mai pagato nulla. Chissà che invece se paghi stai zitto una volta. Torniamo invece al ragionamento che ha fatto l'avvocato Fantin, sul ragionamento che stavi facendo proprio tu, che sei sposato in chiesa, avevi anche lì iniziato la tua censura, che si è sposata in chiesa, hai detto, e poi si è separata. Stavi terminando il concetto, termina quel concetto. Non fanno 2 o 3 insieme perché fai confusione, fanne uno alla volta. C'era il 48% di probabilità che l'avvocato fosse divorziata, anche perché è una bella donna. E con questo ti portano la pizza a casa,
e puoi avere un flirt nel giro di 10 minuti. Esatto. E quindi per questo si è separato secondo te? Ha tradito lei o ha tradito il marito, avvocato? No, non c'è stato un problema di tradimento. Ed è meglio anche che non mi dica i problemi che ci sono stati. Ti rendi conto? Cioè tu hai già tradito, poi se sarà qualche altro fattore, no, ha tradito. Cioè, diciamo che è preponderante. È preponderante. No, lui deve dire questo, deve fare questo. I matrimoni finiscono perché uno dei due tradisce o uno dei due smette di avere un'attività sessuale e l'altro è indotto a tradire. Giorgio, è quello il motivo per cui finisce un matrimonio. È così, avvocato Fantile? No, è un po' riduttivo. Sì, non il suo. Sì, ma è riduttivo, ti ha detto che sei riduttivo, sentiamo il motivo. Se no hai ragione sempre tu, basta che alzi la voce. Sentiamo perché sei riduttivo. Ma sei felicemente sposato? No, felicemente no. No. Sono ancora sposato, legalmente sono ancora sposato. No, diciamo che è un po' riduttivo. Io prima volevo dire una cosa, diciamo in difesa di quello che ha detto prima il sacerdote. Non la penso propriamente come Patrizio sul fatto che un sacerdote non possa avere le sue idee, non possa avere anche delle idee molto valide sul matrimonio cattolico. Anzi, sarebbe come pretendere che una persona che non si è mai sposata nella vita non possa farsi un'idea su quello che è il matrimonio, insomma, non è così, non è assolutamente così. Però siccome non stiamo parlando di matrimoni in chiesa o non in chiesa, ma stiamo parlando appunto del momento in cui il matrimonio finisce, anzi no, volevo fare un altro ragionamento. Concordo abbastanza con Patrizio sul fatto che è vero che spesso, al di là di un fattore cristiano, di progettualità, comunque c'è sempre una questione anche economica che porta a sposarsi. Ma d'altra parte l'aspetto economico fa parte anche della progettualità di una coppia. Quindi non è che non c'è niente di male, insomma, non deve essere necessariamente vista come una finalità da avversare, ci mancherebbe. E basta solo pensare al fatto che in una convivenza, in caso di decesso di uno dei due, l'altra persona non eredita, mentre in un matrimonio il coniuge eredita e quindi comunque un coniuge magari economicamente debole può avere questa forma di tutela che non c'è in una convivenza. Sul discorso dei motivi per cui finisce un matrimonio, torno a dire, il tradimento per me è la punta dell'iceberg, i motivi sono i più vari. Non è anche la vita d'oggi, la vita, come diceva Patrizio, ma certo, social, ma la vita è un mordi e fuggi, lo diceva prima anche lui. Che dicevate ma prima. È tutto un mordi e fuggi ormai. I social sono uno stimolo H24 che abbiamo tutti quanti, a vedere cose migliori, è sempre tutto migliore quello che vediamo nei social. E sono fatti apposta per farci desiderare qualcos'altro, da quello che mangiamo a quello che beviamo a quello che ci mettiamo. Ma quindi questo vuol dire che non c'è la personalità della persona, se valuta tutto quello che sta dicendo lei, cioè voglio dire la personalità della coppia in questo senso si fa influenzare in maniera rapida nel cervello. Ma non è solo la coppia che si comporta così, è anche l'individuo che ormai è in balia di poi si riflette nel rapporto di coppia e poi si riflette inevitabilmente nel rapporto di coppia. Io penso che ci si dovrebbe sposare dopo i 40 anni ormai. Ma non cambia niente. Ti sei sposato dopo i 47, ti sei separato lo stesso. Non cambia niente, Patrizio, perché recentemente sono venute, sto seguendo delle persone, Patrizio, che vogliono separarsi dopo 50 anni di matrimonio. Sì, certo. Cioè, quindi non c'entra, anche se ti separi. Quelli che ti Però posso così, fare un'obiezione alla questione... Dopo lo guardi il telefono. No, sto guardando quanto è enorme la stupidaggine che hai detto sì, prima. Dopo lo guardi, però toglilo che sei presente. Dove andiamo a cena? Toglilo un attimo, dopo parliamo di quello con calma, adesso stiamo parlando di un altro tema, dopo parliamo quello, ti faccio capire. Dicevo che volevo sollevare un'obiezione al ragionamento prettamente economico, perché una separazione impoverisce entrambi. Quindi quello dovrebbe essere al limite un deterrente a non separarsi, invece la separazione avviene lo stesso. Per questo il motivo economico non è per forza di cose preponderante. No, nella separazione anche però secondo me no. C'è da considerare una cosa, perché anche in riferimento all'aumento delle separazioni, quelle che non di fatto ma derivanti da un matrimonio, oggi influisce moltissimo. Adesso voi direte sempre, ma tu vai sempre a toccare l'aspetto economico, sei superficiale, eccetera, ma da avvocato quali sono, non tratto queste cose, però c'è da considerare che oggi separarsi è facilissimo, perché due coniugi che vogliono separarsi consensualmente vanno in tribunale, si fanno dare uno stampato, ok?
mettono i loro dati, eccetera, eccetera, poi il Presidente del Tribunale li convoca e si separano senza spendere un euro. Senza spendere un euro. Senza i figli. Senza i figli. Senza i figli, sì. La separazione consensuale la possono fare tranquillamente. Da soli, da soli. Con i figli invece la separazione, non il possono divorzio. fare anche con i figli, non è necessaria l'assistenza tecnica del legale. No, però sono i due momenti, la separazione è possibile, non il divorzio. Nel momento del divorzio. Sì, esatto. Domanda che faccio c'è la cessazione. Lasciami finire. Ti faccio completamente nella domanda che faccio a voi. Nelle separazioni che hanno, basta firmare un pezzo di carta con 16 euro ti separi, le percentuali quanti sono? Esempio, su 10 coppie che si separano, quante sono d'accordo nella separazione e quante no? Giorgio, allora qua... Più o meno, visto che avete la percentuale. Guarda, non è da fare percentuali. Allora, una persona che è di un livello, diciamo, socio-economico, non dico elevato, ma mediocre, eccetera, va sempre dall'avvocato perché dice, vabbè, insomma, se c'è qualche aspetto da verificare, eccetera. Ma una persona che non può permettersi di pagare la parcella dell'avvocato, ce ne sono tantissimi, perché bisogna fare anche del mea culpa, perché delle volte ho visto le separazioni semplicissime pagate a delle cifre totalmente inappropriate. È evidente che uno che invece non ha la possibilità di pagare la parcella all'avvocato, magari anche l'avvocato della controparte che vuole separarsi, lo fa con più facilità perché sa che non ha spese, magari vive con il suo stipendio e dice vabbè mi separo, tanto io ho il mio stipendio, lui c'ha il suo, separarmi o divorziarmi non mi costa niente e lo faccio. Però in questo modo significherebbe stravolgere il rapporto causa-effetto, cioè quando abbiamo a che fare con la normativa che riguarda la famiglia, anche la legge sul divorzio che arriva negli anni 70 non arriva perché lo Stato italiano decide che le coppie si possono separare, arriva perché lo Stato italiano fa propria un'esigenza delle famiglie, cioè il livello di malessere dentro le famiglie italiane in quegli anni era talmente alto e la società era cambiata e non era più ammissibile. Quindi è diventato necessario e i dati del referendum che ci avete presentato sono emblematici perché siamo in un periodo storico in cui la secolarizzazione, questo distacco della popolazione dai valori religiosi non era ancora avvenuto. Ciò nonostante vinsero con un distacco imponente, quindi anche i cattolici votarono. La maggior parte dei democristiani lo votarono, ma metà di loro fecero una campagna elettorale contro, ma le persone andarono a votare e arriviamo alla riduzione del periodo di separazione. Ricordiamoci che siamo uno degli ultimi paesi in Europa che ha, credo che siano due, adesso non vorrei dire, non ricordo neanche tutti io. Gli altri paesi non hanno la separazione, quindi si passa direttamente al divorzio. Noi la stiamo mantenendo. Ma come mai si è mantenuta secondo lei? Habemus papam. Parlava di secolarizzazione. Diciamo che inizialmente negli anni 70 la fase di separazione era stata pensata per consentire il cosiddetto abbandono del tetto coniugale. Mi sono arrivati i dati, a prescindere c'è molta gente che guarda la trasmissione e sono che contenti, qualcuno ovviamente critica. I dati davvero di quanti, siccome ho detto stupidaggini, dico i dati che sono arrivati ufficiali e non parlare come te che parli dell'ultima settimana. Lasciami però finire. Raccontami dell'accelerazione. Raccontami dell'accelerazione dell'ultima settimana. Adesso abbasso il microfono. Io ti lascio parlare, devi imparare a lasciare parlare, non siamo in radio. Tu prima di parlare parli, poi controlli il telefono, ovviamente la gente guarda e mi manda i messaggi. Allora chiedo alla regia, poi li mando i messaggi a Dennis se viene qui, li mettiamo in video così capisci e vedi e ti dico già dati ad oggi, l'Italia c'è, la prima che ha fatto ci sono gli Stati Uniti, poi la Cina, poi l'India, poi adesso non riesco a leggere, il Brasile, l'India sono un miliardo. Il Brasile, quella, lascia finire, 300 milioni dell'Europa, la Francia
Francia ha fatto 10 e l'Italia ne ha fatto 9 milioni 928. Sì, ma per forza... No, mi devi lasciar finire, per Alberto, perché se no mi fai arrabbiare, e parli a vanvera e fai che brutta figura. È il tasso, stai parlando, fai brutta figura, come sempre. E siccome tu parli dopo, io ti do i dati ufficiali, poi li mettiamo in video. A fine trasmissione hanno fatto l'Italia 9 milioni 900. Ma siamo 60. Finisco. Da dove vengono questi dati? Da dove vengono? Da dei WhatsApp che gli mandano. No, li mando in onda, vedrai. Io voglio sapere dove i dati. Io stasera ti faccio vedere i dati che arrivano dalla sanità di Roma in diretta. Siamo appena arrivati. Se lui parla a vanvera, ha capito, non stupidaggine, dice che dovrebbero, te l'hanno già tolto il tesserino, dovrebbero togliere. No, me lo sono tolto io, che è diverso. Io non sono mai stato sospeso dall'ordine, a differenza tua non sono mai stato sospeso dall'ordine e mi sono tolto, ma a me non mi hanno mai sospeso dall'ordine, sai? Ricordatelo. Perché bisogna sapere quando si parla, Alberto, bisogna sapere. Questa sera in televisione sono passati dati ufficiali di quanti soggetti hanno usufruito della prima dose di vaccino in Italia. Erano e sono 3 milioni. Alberto, io ti faccio vedere i dati arrivati dalla sanità, sono 9 in Europa. Non siamo 17esimi in Europa. Noi siamo il paese che pompa. Andiamo avanti. Era un dato che è arrivato. Io lo sono stato per 15 anni, mi sono dimesso io nel 2014. Però voglio dire, mai sospeso. Ma non c'entra. Puoi dire la stessa cosa? No, a me non mi hanno mai sospeso. Ma non c'entra questo, Alberto. Se ti riduce a livelli, mettiamo i puntini su lei. Mettiamo i puntini su lei. Hai dovuto farlo perché ho fatto il corrispondente dell'ANSA 10 anni. Ecco, pensa a te, e dici queste cose qui, pensa a te. Va bene, e ho letto un'ANSA prima. Sì, dove eravamo rimasti? Informati prima di parlare. Stavo dicendo. Ho letto l'ANSA 4 ore fa, 4 ore fa, ripresa dal Messaggero, dice l'Italia è 17esima in Europa. Sembrate marito e moglie. Cosa? Sono che il cornuto non sono io, però. Sì, dai, andiamo, dai. No, quello che insomma un pochino volevo sottolineare, che questi cambiamenti normativi arrivano in risposta a un'esigenza della popolazione, cioè siamo rimasti uno dei pochi paesi in Europa ad avere la separazione, avevamo una separazione lunghissima, questo significava che le coppie, dobbiamo anche pensare che oggi la coppia arriva a decidere di separarsi dopo aver fatto tutti i tentativi possibili per recuperare la relazione di coppia. A volte tendiamo a immaginare appunto una leggerezza nell'affrontare la vita di coppia e quindi una leggerezza nell'arrivare al divorzio, ma non è la rappresentazione. Sicuramente qualcuno ci sarà, non voglio dire che non ci siano, ma in termini più generali, e questo è il mio lavoro, di guardare i numeri più ampi, c'è una sofferenza molto forte nel verificare che la relazione non funziona. Noi oggi siamo una società che non tollera di stare nell'infelicità. Cioè, se noi abbiamo un caro amico che viene, una cara amica che viene tutti i giorni si lamenta del proprio marito, della propria moglie, ma siamo i primi a dire che non è possibile vivere così e lo consigliamo e lo invitiamo a rompere quel matrimonio. Mia nonna non avrebbe mai dato un consiglio del genere. Vero, verissimo. Allora, siamo in una società in cui... Anzi, la sofferenza ti faceva guadagnare il paradiso. Ma non solo, aggiungo un altro pezzo, non ci si sposava per amore, ci si sposava per avere stabilità, esatto, per poter avere dei figli, per poter realizzare alcuni aspetti di sé che erano il poter essere moglie, madre. O per poter uscire di casa, perché le donne, se uscivano di casa senza essere sposate, erano in peccato mortale, certo, intoccabili come in India. Non avevano neanche diritti. Paria, certo. Allora, oggi noi usciamo, stiamo benissimo a casa nostra a lungo, usciamo per esprimere la nostra identità, i nostri progetti, incontriamo una coppia, facciamo coppia e stiamo con quella persona perché ci stiamo bene. Nei passaggi dentro questa relazione che funziona, a un certo punto, no, tra i vari perfezionamenti arriva anche il fatto di decidere di sposarsi o di fare un figlio. Però a volte nelle diverse trasformazioni a un certo punto la relazione non funziona e se io inizio ad avere una certa dose di infelicità, oggi nessuno ci dice di stare dentro una relazione infelice, siamo legittimati pubblicamente dalle famiglie, da tutti, a
rompere questa relazione. Questo se sei però economicamente indipendente, perché sennò va bene, sei costretta a non rompere. La pubblicità, a tra poco.